Ed eccoci qua, oggi sono fiero di annunciarvi il mio server discord, avete sentito bene il mio server discord di error sense Il server discord si chiama the error, the error, chiamate come volete Ci sono un paio di chat sotto benvenuti addio, regole, annunci, annunci dei video, conseguenze bug fix I bug fix lo saprete quando entrate nel server, ci sono vari canali, carini, più carini, è un fattiglio, quindi scherzo non sono megalomani Sì, volete farmi vedere delle case di disegni, li trovate là, sì, così Non ho molto da dire purtroppo Ci sono 4 bot per ora Chip, Mi6, Ritmi e Shatfuck Requiem Questi sono questi 4 bot, Chip per la musica insieme a Ritmi Mi6 è il classico E Shatfuck Requiem È un bot a tema Jojo, in quale tu peschi dei stand, troverete tutto spiegato nel server, non vi preoccupate C'è proprio una stanza che si chiama Comusare Shatfuck Requiem, quindi non vi preoccupate Ho già fatto tutto Ci sono gli avanzamenti dei ruoli, quindi sì, ogni tanto li aggiornerò A voi Ve l'hanno creato i nuovi chat, sì Sono felice di annunciarvelo Ci vediamo in un prossimo video Ciao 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 Ciao